Sigurlube Regalbuto, ancora Lo Cicero che cede a Wallace, pallone verso l'area di rigore per Martinez che si gira, conclude. C'è la conclusione di Delgado. Ancora basso, spalle alla porta, pallone che torna a Capuano che tenta la conclusione e c'è un'altra parata eccezionale del portiere Guilherme, del portiere della Polisportiva Futura. Pallone per Martinez, Ferrante, pronto al tiro. E Martinez può ripartire ancora con Wallace che tira da lontanissimo e questa volta sì che la deviazione c'è. Lo Cicero, eccolo il tiro e il pallone che aveva colpito la traversa e forse era anche entrato, ma c'era stato un fischio. Gabriele Capuano che scambia con Martinez, ancora Capuano, pallone alto per Martinez che con un pallonetto aveva scavalcato il portiere. Gridano il gol gli uomini della Sigurlube. E questa volta c'è il gol! E questa volta è tutto gol! Conclusione di Capuano, c'è stato un batti e ribatti davanti alla linea di porta e poi è stato abilissimo Martinez con un tocco semplice a metterlo in rete, un po' di fortuna. E c'è il gol, incredibile gol, autorete di basso se non sbaglio, su una conclusione senza particolari velleità di L'Abbate. Finisce qua il primo tempo, 1-1 il risultato tra Sigurlube e Polisportiva Futura. Si riparte. Prima azione offensiva per gli ospiti, per la Polisportiva Futura. Attenzione, pallone in profondità, 1 contro 1 tra Basso e Guarnieri. Ancora Sigurlube in proiezione offensiva. Questa volta è Lo Cicero che tenta la conclusione e c'è il tapin di Wallace che regala il 2-1 alla formazione di casa. Ferrante può tirare, pallone che veramente finisce fuori di poco. Wallace tutto solo e tenta la conclusione Wallace, pallone che finisce fuori davvero di poco. Lo Cicero, Delgado tutto solo, ancora Lo Cicero e il pallone che è entrato ed è gol, non ce l'ha fatta a prenderla ed è gol di Lo Cicero, 3-1. Finisce qui la partita e adesso finisce realmente. La Sigurlube Regalbuto vince 3-1 questo match contro Polisportiva Futura. I gol di Martinez nel primo tempo, poi l'autorete, poi nella ripresa Wallace e Lo Cicero nel finale a decretare il 3-1 che significa vittoria.